Il triplice fischio del signor Mastro Simone fa esplodere la festa dell'Atletico Messina. La salvezza è realtà. Al termine di un play-out combattuto, i biancoazzurri strappano nei minuti finali dei supplementari un prezioso pareggio contro l'Atletico Catania e, forti del miglior piazzamento in classifica al termine della stagione regolare, conquistano con merito la permanenza nel campionato di promozione. Una salvezza voluta e difesa fino all'ultimo, frutto del grande lavoro societario con in testa il presidente Raffaele Farina, incentrato su un progetto basato sulla crescita dei giovani e sulla valorizzazione del gruppo. Determinante anche il contributo tecnico di mister Giuseppe Midiri, capace di dare compattezza a una squadra che nei momenti decisivi ha saputo reagire con carattere e determinazione. Nel match che vale un'intera stagione, l'Atletico Messina parte forte al 10° signorino, servito dalla sponda di De Natale, entra in area ma calcia senza la giusta forza. Pandolfo blocca. Al 18° Muro prova la soluzione su calcio piazzato, il suo tiro si perde alto di poco. I biancoazzurri spingono e alzano il ritmo, reclamando anche 2 possibili calci di rigore, prima per un presunto contatto su Di Natale e poi per un presunto mani sulla conclusione di Signorino, ma il signor Mastro Simone lascia proseguire. Nel finale di primo tempo ancora Atletico Messina pericoloso, Lembo calcia verso la porta, Pandolfo non trattiene, sulla respinta si avventa Di Natale ma la difesa catanese si immola e salva tutto. Poco dopo, al 43° Di Natale in acrobazia su cross di Farina non riesce a centrare la porta. Nella ripresa il copione non cambia, al 60° ancora Di Natale prova la conclusione dal limite, il suo sinistro però termina largo. La partita si infiamma poco dopo con diversi interventi sanzionati dall'arbitro per riportare l'ordine in campo, ma al 75° il vantaggio per i biancoazzurri sembra cosa fatta. Solo una super parata di Pandolfo nega al piazzato di Muro la gioia del gol. L'Atletico Catania non ci sta e tenta la risposta per 2 volte con Foti, che però trova sulla sua strada le decisive parate di Previti. Nel finale di secondo tempo ancora Atletico Messina vicino al gol, Signorino servito da Farina perde il tempo della conclusione e l'azione sfuma. Si va così ai tempi supplementari. Nel primo extra time arriva la doccia fredda per i locali quando Foti, al termine di una ripartenza, libera il sinistro e calcia in diagonale, superando Previti grazie anche all'aiuto del palo per lo 0-1 Atletico Catania, che di fatto gela il Sorbello Stadium. La reazione dell'Atletico Messina però è immediata. Signorino di testa non trova forza, mentre il neoentrato Guglielmo da fuori area impegna ancora Pandolfo, bravo a bloccare. Nel secondo tempo supplementare l'Atletico Catania avrebbe la chance per il colpo del KO con Chisari, ma Previti salva tutto con una parata decisiva che tiene in vita i biancoazzurri. Intervento fondamentale dell'estremo di casa, perché al 116° arriva l'episodio che cambia la stagione, quando Muro raccoglie la sponda di Capitan Tiano, mandato nei minuti finali in avanti da mister Midiri, e da pochi passi scaraventa con tutta la propria forza il pallone in rete, facendo così Atletico Messina 1, Atletico Catania 1, e questa volta può esplodere di gioia il Sorbello Stadium e i tifosi biancoazzurri. Un gol pesantissimo che di fatto regala all'Atletico Messina il pareggio e l'insperata salvezza. Nel finale i biancoazzurri difendono con ordine fino al triplice fischio e poi la festa sperata e a lungo inseguita può finalmente cominciare. L'Atletico Messina resta in promozione mentre l'Atletico Catania retrocede in prima categoria.